Schena Assicurazioni Generali Garibaldi Il centro storico del capoluogo si appresta a trasformarsi in un inedito green grazie alla prima edizione di Street Golf Sondro by Iperauto. Il 29 aprile prenderà infatti il via a un weekend unico di agonismo e divertimento, che permetterà a curiosi e appassionati di scoprire la disciplina e mettersi alla prova grazie all'iconica pallina arancione tra gli scorci più suggestivi della città, da Piazzetta a Quadrivia a Piazzale Bertacchi, senza dimenticare Castel Masegra. Quattiere generale della Kermes sarà Piazza Cavour, dove sarà allestito il villaggio ospitalità, con una struttura gonfiabile e un patting green, per avvicinarsi al mondo di Peach e Tea sotto l'attenta guida di un maestro qualificato. Gli aspiranti re del green potranno così sfidarsi a coppie attraverso nove buche di una competizione aperta proprio a tutti, che domenica 30 aprile si sposterà nella più consona cornice del Golf Club Valtellina, con una gara prevista dal calendario agonistico del circolo e della federazione italiana. Street Golf sarà una bella occasione per far scoprire il golf anche ai non appassionati. Certamente, l'abbiamo voluto questa, l'abbiamo fortemente voluto con il dottor Colloi, perché secondo noi portare la gente in città e soprattutto i giovani e i meno giovani porterà a far conoscere il nostro sport. Noi saremo in città a dimostrare questa splendida realtà del nostro circolo e dei nostri ragazzi. Street Golf nasce nel 2011 da un'idea mia e di altri due amici, Paolo e Fabrizio, nasce con l'idea di promuovere il gioco del golf in mezzo alla gente. Anche i giovanissimi potranno sfruttare il green cittadino per mettersi alla prova. Tutto il nostro vivaio del Valtellina Golf parteciperà all'evento e cerchiamo di coinvolgere anche i ragazzi che non sono golfisti di Sondrio a partecipare all'evento. Sarà possibile iscriversi alla gara cittadina attraverso il Golf Club Valtellina o direttamente al villaggio ospitalità in Piazza Cavour nella giornata di sabato 29 aprile a partire dalle ore 10.